Sì, sono Riparo dalla pioggia e sono in un tubo strettissimo e piccolissimo. Ah, che bella vita, né? Anzi no, Lolli, tu scendi dallo scivolo che vorrei... Sì, a casa forse registrerò il video di Brawl Stars. Forse. Aspettiamo che si calma un po'. Perché quando arrivo a 5.000 iscritti vi farò vedere la mia faccia. No, scusate, 100.000. La mia faccia, Ok, noi ci vediamo al prossimo video. Cioè, non nel prossimo video perché mangerò e vi farò vedere.